Sono parole dei Beatles, eh? Cosa? Gli Elastic Thrombosis. Questi sono colpevoli di plagio. Sono parole dei Beatles, no? Non ne ho idea, mi dispiace. Certo che ce l'ha. Tutti sono nati conoscendo per istinto le parole dei Beatles. Vengono trasmesse inconsciamente al feto insieme a quella roba amniotica. Dovrebbero essere chiamati i Fables.